tout salut, Marie comblée de grâce. Buonasera a tutti, è davvero con un gran piacere che voglio dare il benvenuto a questo incontro con i nostri amici di Andanti di Maria. Come Pontificia Accademia Mariana Internazionale stiamo condividendo con tutti voi un percorso fecondo, un percorso che genera attenzione, genera tanta fecondità. Oggi qui con voi avete il professor Jean-Louis Barret, specializzato in Mariologia, è un professore della Facoltà Teologica Marianum di Roma, collabora con la nostra Pontificia Accademia Mariana Internazionale tra i nostri più importanti collaboratori, e quindi è con grande gioia che lascio la parola al professor Barret per questa introduzione. Prego, professore. Buonasera a tutti, buonasera. Allora, il primo incontro che faccio io con i viandanti di Maria attraverso online. Meno male che dentro la mia memoria del cuore ci sono persone concrete che ho incontrato sulle strade di Roma e anche alla messa di Sant'Alfonso di Rigori, e oggi vi faccio una proposta di avere un piccolo percorso di meditazione anche con tre fonti. Vi spiego prima di iniziare perché mi sembra importante, perché le tre fonti di rivelazione sono prima la tradizione, il primo canale attraverso il quale lo Spirito Santo dà luce e forza nel cuore degli uomini, e poi c'è un discernimento. Poi secondo le sacre scritture come canale secondario, che sono morte senza il dono dello Spirito, e terzo il canale del dogma, che è l'interpretazione del Magistero a partire dai primi due canali, cioè la tradizione e le sacre scritture. Allora, alcuni paragonano la Bibbia a una lettera d'amore offerta da Dio sposo al suo popolo eletto, la sposa. Mi piace riprendere questa metafora e dire che il dogma è la risposta formulata dal popolo della Chiesa, i figli della Chiesa battezzati, la Chiesa come sposa, al suo Dio sposo. La tradizione ci dà le scritture e commenta e interpreta le scritture grazie ai padri della Chiesa, ai dottori della Chiesa e ai mistici, in breve, grazie ai santi. Adesso inizio con un tempo, diciamo, di interiorità, insieme con un santo che è importante per noi, i viandanti di Maria, perché si tratta di San Luigi Maria Grignon di Montfort, un francese. Il Montfort ha scritto libri molto importanti, una meditazione del Rosario, nel quale lui ci fa scoprire Gesù a Natale, non accolto dagli abitanti di Betlemme, sono le sue parole. Gesù nato in una povera stalla, Gesù che ha dato alla luce con immenso amore, Gesù che ha consacrato la Vergine di Maria, Gesù la cui nascita fu allietata dal canto degli angeli, lo vedremo subito con la parola di Dio, Gesù il più bello tra i figli degli uomini, Gesù visitato dai pastori. Cercherò di condividere con voi il Vangelo di Luca stasera, e Gesù circonciso secondo la legge, poi Gesù il cui nome significa Salvatore, e finalmente Gesù adorato dai magi. Allora vorrei mettermi nel contesto dell'insieme della Bibbia e vi faccio una proposta di sentire con una musica un pochino
alcuni pezzi della Bibbia per metterci in contatto con la parola di Dio nella contemplazione. In principio Dio creò il cielo e la terra. La terra era informe e deserta, le tenebre ricoprivano l'abisso, lo spirito di Dio alleggiava sulle acque. Siamo nella Genesi. In quei giorni un decreto di Cesare Augusto ordinò che si facesse il censimento di tutta la terra. Questo primo censimento fu fatto quando Quirino era governatore della Siria. Tutti andavano a farsi censire, ciascuno nella propria città. Anche Giuseppe dalla Galilea, dalla città di Nazareth, salì in Giudea alla città di Davide chiamata Betlemme. Egli apparteneva infatti alla casa e alla famiglia di Davide. Doveva farsi censire insieme a Maria, sua sposa, che era incinta. Mentre si trovavano in quel luogo, si compirono per lei il giorno del parto. Diede alla luce il suo figlio primogenito. Lo avvolse in faccia e lo pose in una mangiatoia perché per loro non c'era posto nell'alloggio. C'erano in quella regione alcuni pastori che, pernottando all'aperto, vegliavano tutta la notte facendo la guardia al loro gregge. Un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore li avvolse di luce. Essi furono presi da grande timore, ma l'angelo disse loro: non temete, ecco, vi annuncio una grande gioia che sarà di tutto il popolo. Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore che è Cristo Signore. Questo per voi il segno: troverete un bambino avvolto in fasce, adagiato in una mangiatoia. E subito apparve con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava Dio e diceva: gloria a Dio nel più alto dei cieli, e sulla terra pace agli uomini che li ama. Alcuni traducono: pace a coloro che sono gli oggetti della sua misericordia. Appena gli angeli si furono allontanati da loro verso il cielo, i pastori dicevano l'un l'altro: andiamo dunque fino a Betlemme e vediamo questo avvenimento che il Signore ci ha fatto conoscere. Andarono senza indugio e trovarono Maria e Giuseppe e il bambino adagiato nella mangiatoia. E dopo averlo visto, riferirono ciò che del bambino era stato detto loro. Tutti quelli che udivano si stupirono delle cose dette loro dai pastori. Maria, da parte sua, custodiva tutte queste cose, meditandole nel suo cuore. I pastori se ne tornarono glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era stato detto loro. Vorrei oggi rimettere in rilievo un bellissimo atto di fede del Papa San Paolo VI, perché lui ha vissuto
un dramma. Quando ho fatto la mia professione di fede, ne avevo 13 anni, l'anno 68, e lui ha dovuto gestire una crisi profonda nella Chiesa, non si capiva niente, né della preghiera del rosario, né dell'orazione eucaristica, e anche accettare l'identità di Gesù come Dio fra noi. E lui ha dovuto gestire questa crisi. E alla fine di giugno 68 ha detto nella sua omelia, cito il Papa: noi ci accingiamo pertanto a fare una professione di fede, a pronunciare un credo che, senza essere una definizione dogmatica propriamente detta, e pur con qualche sviluppo richiesto dalle condizioni spirituali del nostro tempo, riprende sostanzialmente il credo di Nicea, 325, il credo dell'immortale tradizione della Santa Chiesa di Dio. Allora, prendiamo il tempo di ascoltare queste bellissime meditazioni del Papa oggi. Per noi viandanti di Maria, un dono di poter ricordare questa professione di fede molto ben sviluppata, e l'offre nel plurale. Per noi viandanti di Maria stiamo vivendo una missione nel plurale. Interessante, perché la nostra pietà non è solamente una pietà, diciamo, solamente personale, ma anche insieme, in comunione, gli uni e gli altri. Allora lascio la parola al Papa Paolo VI. Noi dunque crediamo al Padre che genera eternamente il Figlio, al Figlio, Verbo di Dio, che è eternamente generato, allo Spirito Santo, persona increata che procede dal Padre e dal Figlio come loro eterno amore. In tal modo, nelle tre persone divine, quaterne sibi et coequales, sovrabbondano e si consumano nella sovraeccellenza e nella gloria proprie dell'essere increato, la vita e la beatitudine di Dio perfettamente uno. E sempre deve essere venerato l'unità della Trinità e la Trinità nell'unità. Sono parole realmente forti. Noi crediamo che Maria è la Madre. Noi crediamo in nostro Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio. Egli è il Verbo eterno, nato dal Padre prima di tutti i secoli, e al Padre consustanziale, homoousios tu Patri, e per mezzo di Lui tutto è stato fatto. Egli si è incarnato per opera dello Spirito nel seno della Vergine Maria, e si è fatto uomo, uguale pertanto al Padre secondo la divinità e inferiore al Padre secondo l'umanità. Ed egli stesso uno, non per un qualche impossibile confusione delle nature, ma per l'unità della persona. Noi crediamo che Maria è la Madre, rimasta sempre Vergine del Verbo incarnato, nostro Dio e Salvatore Gesù Cristo, e che a motivo di questa singolare elezione, ella, in considerazione dei meriti di suo Figlio, è stata redenta in modo più eminente, preservata da ogni macchia del peccato originale e colmata del dono della grazia più che tutte le altre creature, associata ai misteri della incarnazione e della redenzione,
con un vincolo stretto e indissolubile, la Vergine Santissima, l'Immacolata, al termine della sua vita terrena è stata elevata in corpo e anime alla gloria celeste e configurata al suo figlio risorto, anticipando la sorte futura di tutti i giusti. E noi crediamo che la Madre Santissima di Dio, nuova Eva, Madre della Chiesa, continua in cielo il suo ufficio materno riguardo ai membri di Cristo, cooperando alla nascita e allo sviluppo della vita divina nelle anime dei redenti. Veramente grazie a questo Papa immenso che ci ha offerto questa professione di fede che riprende alcuni argomenti della Lumen Gentium, capitolo 8, ma vorrei progredire insieme a voi sulla meditazione del Vangelo di Luca. Mi sono appoggiato con la chiave offerta dal padre Aristide Serra, il professore della Pontificia Facoltà Teologica Marianum. E il suo discorso parte di un interrogativo fondamentale: come e quando la comunità cristiana primitiva ha cominciato ad intuire il rapporto esistente tra la Madre di Gesù e il mistero della Trinità. È una domanda forte. La risposta a partire della risurrezione di Cristo. Il Nuovo Testamento si esprime decisamente in questo senso. Paolo dice a Aristide Serra e gli altri autori sacri fanno capire chiaramente che la Pasqua è la rivelazione definitiva del mistero trinitario e che l'evento risurrezione si ricollega l'evento nascita di Gesù, che implica la presenza e l'azione della Madre. Veramente questa parola è forte, La Pasqua, riprendo la parola, è la rivelazione definitiva del mistero trinitario e che all'evento risurrezione si ricollega l'evento nascita di Gesù, che implica la presenza e l'azione della Madre. Infatti, dice Serra, quando gli scritti del Nuovo Testamento parlano del Cristo risorto, si esprimono in termini simbolici che non lasciano dubbi. La Pasqua viene intesa come una generazione nascita di Gesù. E ascoltate bene, il suo sepolcro appare come una specie di grembo che lo genera. Dalla nascita della Pasqua era ovvio risalire alla nascita a Betlemme e quindi dal grembo del sepolcro al grembo di Maria. La resurrezione di Gesù quindi fa, in certo qual modo, da prefazione al suo concepimento virginale e alla sua nascita da Maria. Operatore di questi prodigi non poteva essere altri che il Dio uno e trino. Avete visto su questa icona, realmente una icona dove domina il rosso, si vede bene l'icona, l'avete visto? Vi presento un'altra icona, ecco, a destra e a sinistra. Allora, a destra dove c'è il cadavere di Gesù, ma non c'è più il cadavere, e avete visto la somiglianza con quella di sinistra, il bambino Gesù nella grotta di Natale, la grotta a sinistra a Betlemme e la grotta a Gerusalemme
a destra. Allora vorrei riprendere con voi una rilettura con questa chiave della risurrezione di Aristicera del Vangelo secondo Luca. Abbiamo sentito che non c'era posto per loro nel settore dell'alberghiero, ma sembra che anche se Giuseppe e Maria non sono stati accettati lì, che il vero motivo è la conservazione del segreto, il modo in cui Gesù è venuto al mondo, perché la nascita virginale non poteva avvenire in pubblico. L'annuncio era stato segreto, anche la nascita doveva essere segreta. Nella caravana, tutte le donne della caravana sarebbero desiderose di stare con Maria, di aiutarla. Prima cosa. Poi, la cosa importante nella storia che San Luca ci dà è il segno dato dagli angeli ai pastori. Allora, troverete un neonato avvolto in faccia e sdraiato in una mangiatoia. Per noi questo segno non lo è in se stesso. Per i pastori deve essere stato semplicemente fantastico. Se la migliore visione di Dio che avremmo potuto avere è quella di Gesù che muore sulla croce, chiedendo instancabilmente perdono per i suoi carnefici, i suoi nemici, per tutti i peccatori, la grotta di Betlemme manifesta anche la vera natura di Dio, la sua vera gloria. Prima di tutto, i pastori di Betlemme non erano, diciamo, pastori occasionali, come tutti quelli che condurranno le loro greggi fuori dal fienile ogni giorno. Sono pastori della transumanza, lontano dal loro villaggio, non possono praticare il riposo del sabato, non possono scrivere, non possono leggere la Torah perché non hanno potuto frequentare la scuola della sinagoga, quindi sono disprezzati, un po' emarginati, non hanno nemmeno la possibilità di partecipare al culto ebraico. È loro proibito, perché in Puria sono gli ultimi, i più poveri, non contano, gli emarginati, quelli della periferia, dice il Papa Francesco, ma essi contano più degli altri per il Signore, poiché fanno ricorso solo a Lui. Che cosa pensano di Dio? Ed ecco, Egli si manifesta loro per mezzo degli angeli, mentre il resto delle persone dormono nelle loro case. I pastori sono immersi nella natura, nella casa del Creatore, la casa comune. Povera gente, sono più simili a Dio, a suo figlio, che non avrà una pietra su cui posare il capo. Vedranno. Non è un'illusione, e vedono il segno è lì davanti ai loro occhi e hanno riferito quello che hanno visto. Siamo stupiti, ma chi può credere a questi uomini ignoranti e non pratici? Oggi
conosciamo meglio le usanze ebraiche del passato. I documenti, le pergamene di Qumran ci hanno fornito informazioni preziose che fanno luce su alcuni dati delle scritture. Ascoltate bene. In questo tempo le donne che avevano appena partorito non si separavano dal loro bambino per 8-15 giorni o più, 3 settimane. Lo tenevano in contatto diretto con loro. Solo il sedere del bambino era volto nelle facce. L'episodio del giudizio di Salomone infatti ci dice che una donna ha soffocato il suo bambino mentre dormiva, il che prova che lui era insieme a lei. Queste donne sapevano meglio delle madri di oggi che il neonato ha bisogno di un passaggio dal suo stato interiore, nel grembo, alla sua nuova condizione al di fuori del grembo materno. Gli specialisti che studiano questi problemi trovano ciò che le donne ebree del passato praticavano come istinto. Questa informazione, diciamo, antropologica è importante per capire meglio anche il messaggio. La cosa più sorprendente per i pastori è vedere il neonato circondato da fasce. Ecco, alcuni per decenni era consuetudine che i bambini molto piccoli fossero avvolti in facce. Questi erano bende, ma nel caso di Gesù quelle facce sono bende mortali. Ora l'agnello pasquale, immolato per il peccato alla Pasqua ebraica, era avvolto in bende come un cadavere umano dopo essere stato lavato. A Gerusalemme si è lavato nella piscina di Bethesda. L'agnello pasquale ebraico prefigurava profeticamente l'immolazione di un uomo. Non si mette il nastro della morte su un animale. Il sangue di un animale è impotente a rimuovere il peccato. Maria sa che il suo figlio è il vero agnello, come Giovanni Battista, che lo chiama 2 volte così. Ecco l'agnello di Dio, la nuova forma del missale a ogni eucaristica mette in rilievo questa parola. Ecco l'agnello. Giovanni Battista sa che Gesù è l'agnello e Maria sa che suo figlio deve essere offerto come sacrificio. Conosce Isaia? Si rende così conto al momento della nascita del gesto di offerta che farà di nuovo in assoluta verità sul Calvario. Sta già offrendo la sacra vittima. Il sacrificio redentore è, diciamo, iniziato. Gesù viene per essere immolato volontariamente. Maria lo sa. Maria lo vuole perché Gesù ha voluto offrirsi attraverso di lei. Se volete, riprenderò dopo alcuni brani del capitolo 8 della Lumen Gentium, che riprende questo argomento. Maria è sempre colei che lo offre in ogni Eucaristia, poiché l'Eucaristia non è altro che l'immolazione del Calvario, ma in una forma diversa. E non è tutto. Maria deposita il bambino in un presepe. Betlemme significa casa del pane, lo sappiamo tutti.
E la città dove è nato Davide, il re, il sacerdote, il profeta, il liturgista. Davide era un pastore e divenne il leader di Israele. Gesù, figlio di Davide, figlio di Abramo, figlio di Dio, doveva nascere a Betlemme come aveva predetto Michea per 750 anni prima. Egli è il buon pastore, il Messia, re del cielo e della terra. L'unico sacerdote, l'unico profeta a pieno titolo, diciamo, la cui vita non è che un'immensa liturgia. Lui stesso sarà il cibo delle sue pecore, consegnate alla mangiatoia, pronte per essere mangiate. I presepi di quel tempo erano presso solo di buchi scavati nella roccia. Maria pone così il suo bambino come sarà posto in quel sepolcro nuovo scavato nella roccia in cui nessuno era stato messo. E questo parallelismo è una chiave importante per capire. Abbiamo tanti sviluppi anche con Aristide Serra sulle fasce. Qui, dunque, è anticipato il segno dell'Eucaristia. Mi ricordo quando ero al seminario, avevo 12 anni, 13 anni, c'era una chiesa nel quale il tabernacolo era dentro il muro, con un velo davanti, il tabernacolo. L'Eucaristia. Gesù nascosto dentro i tabernacoli, ma realmente presente. Nelle loro lunghe meditazioni notturne i pastori di Betlemme non potrebbero mai dimenticare questo. Affinché non ci siano ambiguità, San Luca usa un verbo greco che ricorda il rito dell'offerta a Yahweh dal sacerdote ebreo. Quando un credente è venuto a presentare un sacrificio al Signore, sembra che il termine aniklinen si riferisce all'oscillazione delle braccia dal basso verso l'alto in un gesto di offerta. La preposizione an esprime un movimento verso l'alto. Il padre René Laurentin, un amico mio, un gran teologo, un gran biblista, secondo me, ha messo in rilievo questa parola. Maria offre così il suo bambino al Signore come una vittima. Fa così il movimento opposto depositandolo nel presepe. L'Evangelista sa meravigliosamente come indicarci il significato simbolico e profetico del gesto di Maria. Non prestare attenzione ai termini scelti da San Luca corre il rischio di ignorare il vero significato che ha voluto trasmetterci. Ovviamente. Anche qui esplode questo modo di scrivere degli antichi semiti a cui non siamo abituati. Chiamiamo questa Navidad del Salvatore un mistero gioioso.
indoviniamo quanto è alto questa gioia e anche quale prezzo ci viene dato. Possiamo ancora pensare che Maria fosse qualche cosa che ha a che fare con suo figlio? Preghiamo i pastori che hanno visto questo segno per aprire i nostri occhi ciechi. Tutto si svolge nell'interiorità dei cuori, nel nascondimento, nella povertà, nella semplicità, e il presepe dopo l'annunciazione e la visitazione. Niente di spettacolare, niente. Ma è Dio che comincia per rivelare la sua vera natura, l'amore che si arrende, che morirà su una croce, l'amore che è consacrazione, immolazione, servizio. Già, Gesù si inginocchia davanti ai suoi discepoli. Ecco Dio onnipotente. E ad un completo capovolgimento della nozione di Dio, che gli eventi dell'Annunciazione e la Navidad. Possa il Creatore, l'infinita plenitudine dell'Altissimo, essere solo umiltà, disponibilità a servire, misericordia. Questo dovrebbe riempirci di meraviglia. Possa colui che non dipende da nessuno voler dipendere per sempre della sua creatura, volendo l'amore, volendolo soffrire, volendolo assumere anche nel suo peccato per farsi l'incaricato e l'offerta di se stesso come vittima per tutti i peccatori, dovrebbe aumentare ancora di più la nostra meraviglia. Maria e a immagini di questo Dio che nessuna religione, nessuna filosofia potrebbe immaginare. Qui c'è la grande rivelazione del mistero cristiano, non viene dagli uomini. Gli uomini hanno sempre messo in Dio prima il potere, la trascendenza, ma mai avrebbero potuto immaginare una trascendenza di amore e quindi la sua presenza in noi. Per verificare se la parola dell'Arcangelo è vera, dobbiamo pregare, vivere l'incontro con Maria nel suo cuore. Il padre Chaminade, il fondatore dei Marianisti, parlava della tenerezza del cuore materno di Maria. Una bellissima espressione che noi possiamo tradurre così: il cuore immacolato di Maria. E vorrei avere un pensiero su questa immensa meditazione della Chiesa attraverso i santi e soprattutto San Luigi Maria Grignon di Montfort, il fondatore dei Monfortani.
Io sono tutto e tutto ciò che è mio è tuo. Ti accolgo come ogni mio bene. Offrimi il tuo cuore, o Maria. Sapete che Papa Giovanni Paolo II si è appoggiato su queste parole, Totus tuus. Io sono tutto tuo e tutto ciò che è mio è tuo. Sto pensando a un nuovo beato nella Chiesa, Carlo Acutis, e mi ricordo questa parola immensa, così breve anche, non io, ma Dio. Padre de Montfort dice, tutto ciò che è mio è tuo. E Montfort, nel suo trattato, ci offre una contemplazione di questo mistero. E per mezzo della Santissima Vergine Maria che Gesù Cristo è venuto al mondo e ancora per mezzo di lei che egli deve regnare nel mondo. Con lo Spirito Santo bisogna ancora affermare tutto lo splendore della figlia del Re è interiore, come se tutta la gloria esteriore che a gara li rendono, il cielo e la terra, non fosse nulla in confronto a quella che riceve interiormente dal Creatore e che non è per nulla conosciuta dalle piccole creature che non possono penetrare nell'intimo dei segreti del Re. Montfort dice, con l'Apostolo bisogna quindi esclamare occhio non vide, né orecchio udì, né mai entrarono in cuore di uomo le bellezze, le grandezze e la sublimità di Maria, il miracolo dei miracoli, della grazia, della natura della gloria. Se vuoi comprendere la madre, dice un santo, comprendi il figlio. È una degna madre di Dio, qui taccia ogni lingua. Il cuore mi ha dettato tutto ciò che ho scritto con particolare gioia, per mostrare che finora la Divina Maria non è stata conosciuta. Per questo, questa è una delle ragioni per cui lo stesso Gesù Cristo non è conosciuto come dovrebbe essere. Se dunque, come certo Gesù Cristo deve essere conosciuto e deve regnare nel mondo, ciò sarà necessaria conseguenza della conoscenza e del regno della Santissima Vergine Maria, che l'ha messo al mondo la prima volta e lo farà risplendere la seconda. Sono parole del Padre de Montfort immensa. Vorrei riprendere alcune visioni. Eccolo, è bello. Con tutta la Chiesa confesso che Maria, essendo una semplice creatura uscita dalle mani dell'Altissimo, paragonata alla sua maestra infinita, è meno di un atomo. O meglio, non è proprio a nulla, perché solo Lui è colui che è. Di conseguenza, questo grande Signore, sempre indipendente e autosufficiente, non ha avuto e tuttora non ha assolutamente bisogno della Santissima Vergine per realizzare i suoi voleri e per manifestare la propria gloria. Gli basta volere per fare tutto. Tuttavia, io dico, dice il Montfort, che stando così le cose, avendo ciò, Dio ha voluto iniziare e compiere le sue più grandi opere per mezzo della Santissima Vergine, da quando l'ha plasmata, bisogna credere che egli non cambierà condotta nei secoli dei secoli, poiché lui è Dio e non muta né i suoi sentimenti né il suo modo di agire. Dio
Padre ha dato il suo unico figlio al mondo soltanto per mezzo di Maria. Per quanti sospira abbiano emesso i patriarchi, innalzato domande i profeti e i santi dell'antica legge durante 4000 anni per avere questo tesoro, solo Maria l'ha merito e ha trovato grazia davanti a Dio con la forza delle sue preghiere e la sublimità delle sue virtù. Sant'Agostino afferma che essendo il mondo indegno di ricevere il Figlio di Dio direttamente dalle mani del Padre, questi l'ha dato a Maria affinché il mondo lo ricevesse per mezzo di lei. Il Figlio di Dio si è fatto uomo per la nostra salvezza, ma in Maria e per mezzo di Maria. Dio, Spirito Santo, ha formato Gesù Cristo in Maria, ma dopo averle chiesto il consenso per mezzo di uno dei primi ministri della sua corte. Dio Padre ha comunicato a Maria la sua fecondità, per quanto non era capace una semplice creatura per darle il potere di generare suo figlio e tutte le membra del suo corpo mistico. Ecco, siamo arrivati al messaggio dei viandanti di Maria, perché siamo impegnati su questo orme. Avrebbe tante cose bellissime a condividere insieme a voi, con la Lumen Gentium, con altri passi, ma vorrei prendere un piccolo tempo, diciamo, di interiorità. Siamo alcuni giorni di Natale. Se volete, se avete il piacere di vivere questa meditazione, avete capito, appoggiata sulla lettura della parola di Dio, ma approfondita da tanti grandi docenti come Aristide Serra, Alberto Valentini, che ho avuto al telefono ieri per portare avanti alcuni argomenti e altri. Allora, prendiamo un piccolo tempo di interiorità e poi potremo di nuovo condividere dopo la preghiera, che vi faccio una proposta di una, diciamo, meditazione. Con te, Maria, riceviamo la chiamata a diventare sempre più piccoli tra le tue braccia. Allora saremo ricolmi delle ricchezze di Dio e lo faremo amare da tutte le anime che Egli ci affida. Cristo, che si incarna in ognuno di noi, questo è il Natale. Non guardiamo al passato, ma viviamo il presente, come dice Papa Francesco nella sua lettera apostolica per l'anno di San Giuseppe. Cristo ci viene rivelato in ogni momento, in ogni evento. Rivive ogni giorno in noi grandi eventi. La grazia di Natale, il Venerdì Santo, la Pasqua, l'Ascensione. Noi siamo il suo corpo. Ci porta a seguirlo se ci permettiamo di farlo. Ci stia aiutando, invitandoci a fidarci. Scopriamo la gioia di chi si confida con te, Maria, nostra Madre. Oh Maria, tu sei sempre vicina a noi con le braccia aperte per aiutarci, per accoglierci, per condurci al tuo Figlio. È Lui che ci presenta a Dio Padre. Con te, Maria, rimaniamo abbandonati, fiduciosi, senza dimenticare la nostra missione: pregare, offrire, senza stancarci. C'è tanto bisogno di anime in preghiera in questo mondo inquieto. In questa festa di Natale si affidate al Santo Bambino Gesù, che è divenuto il Cristo risorto.
il Cristo glorioso venuto sulla nostra terra come un povero bambino per prendere la nostra natura, per trasformarla, per divinizzarla e a poco per farci diventare Lui. Che grazia, che sconvolgimento in noi se potessimo realizzare ciò a cui siamo chiamati. Maria, tu vorresti poter depositare tuo figlio in tutti i cuori, così come lo hai depositato nella mangiatoia. Quanto i loro cuori sono chiusi alla pace, alla gioia, all'amore. Ed è venuto per questo tuo figlio. Ma noi che lo accogliamo siamo invitati a fare di lui un posto per tutti coloro che lo rifiutano e che lo ricevono senza lasciargli un posto per accendere il fuoco del suo amore che egli è venuto a portare sulla terra. Oh Madre, dopo aver bussato più volte alla nostra porta, l'abbiamo aperta un po'. Grazie. Poi hai depositato tuo figlio Gesù, inviato di Dio Padre, nella mangiatoia del nostro cuore, primo altare. Con te, Maria, riceviamo la chiamata a farci piccoli, perché più piccoli siamo, più egli crescerà in tutti noi, e il nostro cuore non sarà più il presepe dell'altare, ma la dolce culla da cui egli potrà donare il suo amore, la sua gioia e la sua pace a tutti coloro che metterà sul nostro cammino. Vogliamo vivere sempre più profondamente nella tua intimità. Poi la nostra resa, le nostre preghiere e le nostre offerte salvano il mondo, poi si avvicina la parousia. Noi siamo per te, Maria, tuo figlio Gesù. Tu ci tieni vicino al tuo cuore. Con tuo figlio ci benedici e scopriamo che il tuo amore per noi è così grande che ci rendiamo conto che puoi agire solo attraverso di noi. Sì, hai bisogno di noi per far conoscere la tua bontà, il tuo amore, la tua pace, la tua dolcezza. Ecco perché ci chiedete tante volte di vivere nella vostra intimità, perché è solo lì che siamo invasi da tutti questi doni. Un cuore che si lascia riempire di voi, un fuoco d'amore che brucia tutti coloro che gli sono affidati, anche se apparentemente non ne vediamo il risultato. Solo tu vedi il fondo del cuore. Che la nostra debolezza, la nostra miseria ci aiuti a gettarci sempre più nelle vostre infusioni, vostre infusioni. Vogliamo essere amati da voi. Vi ringraziamo perché ci aiutate a vederci così come siamo. Poi ci arrendiamo. Voi ci aiutate a progredire nella santità. Il male che è in noi non riusciremo mai a farlo scomparire, ma siamo invitati a riconoscerci così come siamo e a gettarci nelle tue braccia, quando bene ne trarremo. Perché questa è la vera fede, quando contiamo solo su di te. Lodate il Signore, perché grande è il suo nome. Amen. Io volevo... Mi senti? Sì, sì.
Io volevo, buonasera padre, le Buonasera. volevo chiedere ecco, questa cosa che mi ha molto colpito quando ha spiegato che quando Giuseppe e Maria stavano cercando posto non lo trovavano in albergo, ma il motivo è un altro, e perché non poteva avvenire la nascita in pubblico, no? È chiaro. Perché, ecco, io la ringrazio perché questa è una lettura che io non ho mai sentito. Ho sempre sentito che non c'era posto per lui, che non c'era posto per il Signore, le difficoltà. Invece è come se mi fa anche capire che anche nelle nostre situazioni a volte apparentemente negative c'è anche una volontà di Dio che ha un progetto diverso, ecco. Maintenant